La fotinia Red Robin è una pianta fantastica, dai molteplici colori, soprattutto in primavera, in autunno, quando i nuovi germogli coprono interamente il fogliame, donando alla siepe il tipico colore rosso che la caratterizza. In primavera fiorisce con grandi infiorescenze, color bianco crema. I fiori di per sé non sono molto appariscenti, ma si fanno ugualmente notare per la loro abbondanza e regalano alla siepe un bel effetto di esuberanza e di spettacolarità. Vive bene in tutti i terreni, dal livello del mare alla media montagna, cresce velocemente e se coltivata correttamente è molto resistente alle malattie.